Ehi, vai, vai, inizio! Siamo pronti? Siamo casati! Matteo, che è? Ho dovuto martellare, vi è preso malissimo, ma siete impazziti? Ti ho pensato di farlo partire qua, di farlo partire qua! Un attimo, mi stiamo preparando a partire, allora... 3, 2, 1, 3... Eh, eh, eh... Eh, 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 allora... Eh, eh, eh... 3, 2, via... Ah, ma è giusto! Non ero pronto! Succhiate! Sbagliatissimo! Tanto oggi è un'altra gara face to face, quindi io vi spacherò in quattro come delle nocciole! Vi tratterò come delle nocciole! No, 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 chi è stato? No, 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 no! No, sono caduto, sono caduto! Malissimo, scusami! Mi hai fatto... Sei una schifezza! Seconda partenza, siamo caduti tutti! Ah, allora niente, seconda partenza! Ergo di riusso! No, no, seconda partenza! Ergo di riusso! Wow! Strecato rutto, umido! Umido! E' buro! Vivere! Vivere è un rutto umido! Vivere! Ma che schifo! No, è accaduto! Bene! No, anch'io! È un po' più difficile! Non riesci a farlo! È impossibile! Terza partenza! La terza è quella buona, ok? Allineiamoci tutti quanti! Oh, è un bel video! È un bel video! Sì, amiciò brutti imbecilli! Ok! 3, 2, 1, via! Ma non mi hai aspettato neanche ciao! Guarda che infame! No, è infamissima! È partita prima! Dove è aspettato? Adesso, Anna, ti sperano crudelmente! Sei pronta? No, no, no! Eh, va già al baretto, Anna! È una da sola, e niente! Allora, ragazzi! Dai, non è giusto! Voi continuate pure a fallire nella vita, e io invece penso che arriverò proprio alla fine di questa mappa! No, sta cadendo di guavo! Non è giusto! E prenderò! Dai, ma è una cavolata sta strada! Com'è possibile? Ragazzi, uno di noi ha il camion! Per voi è finita la gara! Ma già! Ma il nasone, non ci credo! No, non è il nasone! È un camion normale, però bello aggessivo! Allora, dove siete? Vi sto aspettando, eh! All'inizio ancora! All'inizio! Poveri piccoli creaturi! Poveri piccoli creaturi! No! No! Ma non è! Malus! Che capriolone! Malus! No, aspetta! Malus! Dai! Un po' di... Ma ma ma... Ma Alex, come ti permetti? Fingetelo! Non credo proprio! Non credo proprio! Fatelo cadere! Non credo proprio! Brombrom! Visi, visi, visi! No! Anche oggi preparatevi! Dovrete implorare la pietà! Del grosso camion! E mi hai fatto capire! Che se ogni volta devi essere te col camion? Il grosso camion! Chico, dai, passa se sei coraggioso! No, no! Su, su! E ma io c'ho un problema con le rampe, come puoi vedere! No, sei caduto da solo, allora sei un vero e proprio imbecille! Sì! Ma io sono fatto così, lo sai! Oh, senti! Se dici a lui imbecille, dici imbecille anche a me, visto che sono caduta pure io da sola tre volte! Arriviamo! Ma le rampe sono troppo difficili! Ma che sono? Una pallina! Ma pazza! E adesso... Oh! Eh, brava Anna, sì! Ti passo io! Wow! Ma c'era il cartello! Non mi dire che vivi! Sono caduto io! Sono caduto io! Tua madre in barca vera! Ma com'hai fatto? Verrai fermato! Verrai fermato! Verrai fermato! Guarda, arriviamo in soccorso! Ma sei caduto da solo di nuovo! Ma perché le rampe io non riesco a prendere perché sono troppo lento! No, no, no! Cioè non puoi togliermi a me il gusto di ucciderti perché ti spai... Oh! Basta morire da soli! Ma ti frego! Ma non è colpa mia! Si sono fermati in mezzo alla strada! Sono andato a spazio e mi hanno buttato fuori! Io spando sempre! Dai, però! Alex, cosa sei? Scemo! Scusami, dai! Io non volevo fermarmi! Ma c'era il stregato che non andava fuori in strada! Ahia! E niente, sono morto! Ma sta morire! Sto arrivando! Tantissimo! Agguerritissima! Alex, è sveglia! Arriviamo tutti insieme! Che ci faccio? Sei troppo grosso tu! Grazie! Allora, Anna, facciamo una cosa! Non cadere! Passa anche tu! Non sono caduta! Così io posso passare dall'altra parte, finalmente! E posso fare le chiappe a strisce di nuovo a sti sfigati! No, no, no! No, no! Non ti prego! E niente! Ma sei deficiente! Ma sei deficiente! Ma sei scemo! Ma sei scemo! Ma sei scemo! Sì, ma tanto! Lion! Vroom, vroom! Adesso siamo in tre qui, però ho un problema! No, ti prego! Perché vuoi me? Anna, però! Anna! Scusa! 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 Alex, ma... Scusa? Sì, scusami, ma c'era la speed! Non volevo cadere da solo di nuovo! Eccosi, eccosi, ti attacco! No, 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 no! Eh sì, vabbè, mi hai fatto impennare all'indietro! Cioè, ma solo a me fa pena, Alex, oggi! Cioè, ma... Cioè, una cosa... Scrivimi! Ecco la speed! Vomito in testa, guarda... Cioè, veramente... Allora, mi sembrava che ancora non avevi detto niente di schifoso! Ma io, ma lui, il streccato è la cosa più schifosa! E mancavo proprio io! E te vai via, sperdente e sfigato! Ma non è giusto! Non sono una margherita! Bah, fidati che si vede! Fidati che si vede che non sei una margherita! Sei molto lontano da una margherita! Sei più vicino a un fiore della cacca! Guarda, se esiste! No, caida solo! Eh, non son caduto! No, non caderemo! Ah, su, Alex! Vado a prendere il camion! Ah, va a cagare te, vaffanbagno! Ma hai chiamato macchina! Guarda, se vuoi che gli impedisco di prendere il camion, basta che lo disci! No, no, lasciali... Tanto fanno... Cioè, veramente, streccato e Alex, fatevi schifo a vicenda, ok? Lo so, io già faccio schifo a me stesso! Uno con l'altro, eh! Dovete bobo dirvi, a vicenda, Alex, fai schifo, streccato, fai schifo! Ah, tre, fai schifo! Voi via, macchina! Alex, fai schifo! Strei, hai i tempi di reazione di un comodino smontato! Ma io so! Ti spiace, mamma mia! Bravo, continuiamo così, eh! Non ti l'ho sbagliata! Sì, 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 bravo, bravo, bravo! Hai sbagliato tutto? Tutto! Come nella tua vita? Ok! Ma anche tu hai sbagliato, visto che ti ho buttato di sotto! Adesso è una old 2, proprio! Bene! È legale, è legale, era fermo! Sto mantenendo la massima calma, mi sto sfogando su streccato! Hai ragione, fai divertente! Che fortunatamente è abbastanza irritante di suo! Sono accanto a te, se vuoi! Oh no, che schifo! Vabbè, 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 vabbè! Ma come che schifo? Eh, mi fa schifo vederlo, mi fa sempre un po' schifo! Mi tocco tutto! Attenzione! Oh, no, no, no! Ho perso di nuovo! Allora, con questa macchina qui un po' lunga, devo dire, è abbastanza difficile riuscire, eh! Eh, non ce la farai, soprattutto contro quattro camion! Però, visto che abbiamo cambiato due macchine e sono passati otto minuti, secondo me sarebbe il caso, magari, di provare a cambiare qualche macchina in più! Quindi, dai, mettiamo fondo! Guarda, non ti tocco, non ti tocco, passa pure! Ah, non ci saresti mai riuscito a toccarmi, anche volendo! Eh, infatti sì, ero schiulibrato! Guarda, questi altri due volevano fare male! Dai, volevo farti, malissimo! Vai con tutto! Voleva toccarmi, Alex, e invece ha toccato... Eh, sì! Non è vero, sono caduto da sonno, è difficile! No, no, sei finito! Difficile, difficile, difficile! Allora, devo concentrarmi, devo concentrarmi! La macchina è difficile! Allora, Alex, ma cosa fu? Ma chi ti ha mai visto? Ma va a cagare! Ma sei un loser! Se mettiamo una L di loser per Alex nei commenti... Non è vero, non è vero! Un abu di vincitore! Eh, sì, nei tuoi... Ma che tempo di vincitore? Nei tuoi sogni più sfrenati, Alex Nauts, eh? Lì vinci! Nei miei sognissimi! Aspetta, aspetta, aspetta... Dai, che ci riesci! Dai, dai! Ma è impreciso! Le vostre madri! Le vostre madri! Non è possibile! Le vostre fatte madrine! Mi sono anche fatta di lato! Ma, eh, perché questi deficienti qui col camion stanno parcheggiati? Io speravo, io speravo che ci riuscissi! Volevo scattarti io! Voglio scattarti anch'io! E dai! Da me volevano sabotare! Ma perché no? Ma che senso c'è? Quindi stareste aspettando che io finisca per potervi vendicare! Stavocare? Di brutto mamma! Volevo tantissimo! Cioè, io sto già qui... Va bene, va bene! Va bene! Lo accetto io, eh! Non ho nessuna paura! Va bene, lo accetta, lo accetta! Bene, bene che lo accetti! Bene, è importante! Bentornata, Anna, ben svegliata! Ma grazie! Brava! Si sente proprio che stavi dormendo perché hai parlato che non c'entravi nulla! Non sei riuscito mai corriendo! Brava, Anna! Adesso ne ho pronti fermo! Ma va a cagare, streta! Dai, su! Vai, vai! Vai al baretto! Allora, la prossima macchinina... No, era strecato, Anna! La prossima macchinina che ho io è la smartina simpatichina! Questa qui voglio fare sedere a striscia qualcuno! Però prima vorrei che la signorina Anna mi spiegasse come mai parla a sproposito! Ma non parla a sproposito! Allora, io non riesco a capire tu chi sei! Perché io prima mi sono schiantata davanti a una macchina arancione! E te sei arancione! E quindi adesso hai detto che eri tu, correggendomi anche, e invece era strecato... E chi era quello arancione? Non lo so! Però io non lo so! Non lo so! Ma non è possibile! Bene! Bene, la smartina proprio! La smartina era un lì! Quindi, scusate, lo so che vogliamo picchiarci, però Anna mi deve le sue scuse, direi... Chiedo umilmente scusa per aver frainteso e per aver confuso vostra sommità con un... Un peone qualsiasi! No, dai! È passato! Non passa, non passa, non passa, ma lo scuro tutto! È caduto, è caduto! Sì! Sei vittoriosi proprio! Vittoria, vittoria! Voi gioite solo delle sfortune altrui, perché sono le uniche vittorie che le vostre vite potranno concedervi! Ma scusa, ma queste rampe non servono solo a questo? No! Servono a schiantarsi gli uni con gli altri, ma a quanto pare non siamo capaci... Eh, però io sono... No, no, no! No, no, no! No, no, no! No, no, no! Ma la smartina è difficilissima, secondo me! Cioè, ma ci sono le trappole, ci sono le trappole lungo il percorso, eh! Mamma mia! È vero, c'è proprio ragione, sono caduto dieci volte! No, quella perché sei deficiente, scusa se ti dico la verità, però... Sembra una cavolata sta rampa, ma in realtà non lo è! È difficile, allora... Sto vedendo gente fallire, proprio in un modo... Cadere ero proprio io! Adesso tu mi dici se secondo te era il caso di fare questa cosa qua? Non era... Non era caso! Dimmi se secondo te era il caso! Non era casato, però, eh! Sì, sono lui! Vendetta vera! Allora, vendetta vera, ti prendo a schiaffi con un sedano, ok? No! Il sedano no! Non può arrivare in segno, eh, col sedano! Con sedano! No! Strea, ascolta! Non l'hai visto! Sappiamo tutti che fai cagare! Cioè, guarda, mi hai trascinato nel tuo vortice di sfiga cosmica, veramente! Ma perché ti ha buttato di sotto? No, ma l'ho visto, mi ha fatto schifo! No, l'ho fatto tutto con la mente! E sono caduto anch'io, guarda! Alex, tu farei meglio se te ne vai fuori dalla mia avventura, eh! Guarda, che tira che mi vedi oggi, eh! Guarda, veramente! Guarda, guarda! Ma schianto! No, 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 qua bisogna schiantare! È la gara degli schianti, questa! Ma infatti, cioè, però, non è divertente se siamo quattro contro uno! Che schiantiamo! Hai visto, ciclo? Che è successo? Ho visto venire! C'è lì! Lì c'è la rampa segreta! Che non si sa cosa... Pezzo di pezzo! Brutto pezzo! Guarda! Pezzo di pezzo, guarda, oh! No, è bellissimo! Che schifo! Dai, ma voglio divertirmi anch'io! Ma dove siete? Eh, al bar, Anna! Al bar! Da un po' ormai! Ascoltate! E uscite da quel bar e venite a giocare con noi! Vedete di farmi passare! No, togliti! Ti vediamo! Ma te i bravi, vi prego! Ti devo, fa pure passare! Non t'ho visto mai! Ti devo, fa pure passare! Ecco, Anna, tu non ti preoccupa perché neanche io t'ho visto mai! Non so neanche se sei nella stessa gara... Eh... Oh no, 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 no! No, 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 no! Malissimo! Non vuol dire che è il nattone, eh! No, è peggio! No, mi vuole incornare! Aiuto! Amici! Allora, io vi do tre secondi per andare tutti dall'altra parte... Prima di tutto! Via, via! Perché io vi voglio dall'altra parte perché vi devo far soffrire! Anna, se... No, no, non è giusto! Anna, sei dalla parte sbagliata! Eh, lo so! Se continuo a cadere non è colpa mia! Vai! Tutti da questo lato correte! Veloci! Perché vi devo frullare! Sto andando! Ma guarda, inizia dal dare perché io ci sono già! Guarda che io squiscia con la smartina! E sono il massimo esperto di smarti! Aspetta! Aspetta che... Ecco! Vai, squiscia! Vieni! Ah! Non so che... No, sono tutta la sua! Dai, no, non ci credo proprio! Ascolta, questo è estremamente anticlimatico! Hai rovinato il mio momento, cico! Io mi sto veramente stancando di te, eh! Mi sto stancando! Adesso non cadrò mai! Mi sto stancando! E posso? Adesso cade instant! Mi sto stancando! Eccomi qua! No, no, vedi, per una volta che non ero caduto da solo! Ti prego, Nasone, no! Vaffan bagno, cico! Ok? Adesso ritorni! E ti faccio soffrire di nuovo! È certo che ritorno! Ma di brutto, ritorno! Io sono già lì! Arriva anch'io! Io non riesco a passare! Però ma fermarci! Dai, dai, dai! Dai, sono pronto io, eh! Dove siete? Non mi fermerei mai! Io sono smart della vittoria! Bomba! No, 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 no! E poi, e poi! E chi abbiamo? Sono qui a destra! Sono qui a destra! Sì! Vabonos! Bomba! Oh! Sì! Una sfigata! Con l'asterale è stata presa! Ma io voglio passare dall'altra parte! Vai! Io sono passato! No, stavo guardando te e sono caduto! Ligma balls! Ligma balls! Ci riesco! Ci riesco! No, sono caduto io! Il naso non è troppo forte! Eh, tanto non ti faccio passare lo stesso! Vieni, passiamo, passiamo, invece! E venite, dai! Che vi sto aspettando qui! Io passo stavolta! Eh! Non ci sei ancora! Ma sei caduto? No, figlia, ti arrivo! Sì, sì, ovviamente! Non ci posso credere! La pena del mondo, Alex e Cico! Anche Anna streccato non ne parliamo! E ultimo dalla nascita! Incredibile! Oh, non è il camion! Eh, super sfigato! Chi c'è qui davanti? Ne vedo uno! Oh, oh! Io! Ma! No, no, no! Ma sei caduto! Ricopri tutto! Lo sto passando io, per favore! Prego, streccatino! Prego, prego! Ti prego! Ma! Questo è forte, però! Questo è forte! Una manna di mezzo! Brava! Cico, sei un imbecile! Grazie! Adesso vorrei andare a prendere la smartina! Cico, sei un lecca palle! Mi sto sentendo adesso per svenire! Ma goloso! Sei veramente un goloso, eh! Sto per cadere dalla sedia di brutto! Ma veramente... Goloso! Non riesco! Ma ti ingroppo! No, che stifo! E mo' si passa! E mo' si passa! Vado! Non è stente! Correte non può farmi niente! Non è vero! Non si è... Ma è sabotato! Ma non è possibile! E questo chi è invece? Mister Sfigina! E BOOM! Ti prego, lasciami passare! E' un modo verioso! BOOM! Ah, ma anch'io sono forte qui, eh! Vediamo chi è più forte, dai! Passa un po', passa un po'! Questa è una sfida titanica! Attenzione! Attenzione! Sì! Bene! No! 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 Brava Anna! No! Vabbè, allora, facciamo così! Così impari! Facciamo così! Io cerco di passare, voi cercate di passare, vediamo chi riesce a passare, ok? Così è meglio, perché presento un po' di difficoltà interiori! Io sto passando! No, tu no! Mannacqua! Oh, ma che figlio! Oh, scusate! Io passo, io passo, io passo! No, vale! Ma ve l'hai detto, tu! Dai! Nina, sono dietro di te! No, no, no! Io sto cercando! Ti prego! Ma io ho sbattuto su... Sto passando, sto passando, io sto passando io! No, no, fermo, ho sbattuto su una cosa, io... Ma ecco... No, no, vedi, non va a bicabele! Ligma! Ligma balls! Ligma! Non mi ha passato! Io non ce la faccio! Sfigati del giorno! Anna, streccato! Alex e Chico! Sì, tutti quanti, praticamente! Tutti gli ultimi! Allora, io sto percorrendo la rampa nella direzione opposta con la mia macchina da sceriffo! Davvero mondo! Sceriffo Laionio! E Anna, eccola lì! Non mi toccare! La peggiore del mondo! Adesso ti placchiamo! Blacchiamo! Blacchiamo! Blacca, blacca, blacca! Sono caduto da solo! Fatia proprio, vai! Io ho risparmiato la fatica! Ho succato leggermente da solo! Adesso vengo il carro armato! Se voi, da casa, non volete succare come noi, venite stasera in live alle 19, siete ufficialmente invitati! Vi invita... LionVGF Live sul canale Viola! Vi aspettiamo, goduriosi! Brava, brava, brava! Uh, ciao, sceriffo! Mamma, Anna! Lasciami passare, ti prego, ti prego! Go to the bar! Eh, chi è quello? Ma sono ultimo da sempre! Vieni, dai, sei! Bang, via proprio! Sì, bravo, Chico! Ma che cavolo è succedere! Chico, tua madre non è una brava donna, talvolta! Bene! Vesto di buoncone fatto! Va bene, come vuoi tu! A me va bene anche così, però... Ti rifà adesso! Va bene, va bene! Si rifà? Arriviamo di nuovo! Vabbè, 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 vabbè... Tuttavolta passiamo, eh! Vabbè! Scusate, Alex è strecato, non è che dovete bullarvi di quello che ha fatto Chico? Cioè, voi non avete fatto comunque niente, eh? Infatti, infatti sì! Cioè, voi siete comunque... Vabbè, noi dobbiamo provare, ma c'è! Siete comunque dei fermaporta, sinceramente! Ok? Anche Anna! Allora, con fermaporta, sì! Anche tu, Anna, ma va di brutto, eh! No, non è vero! Ma di brutto! Ma di brutto! Ma di brutto, sei ancora con la seconda macchina da un'ora! Non è vero! Eh? Ho preso la smartina! Guarda che bullo! Guarda che bullo! Sono io quello con la terza macchina, eh! Guarda che bullo questo qua! Bene! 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 Due in uno! Mamma mia! Popo, l'ho ferma! Ma ti ha mangiato? Sto cercando di mantenere la calma e di non dire molte parolacce, ok? Non puoi dirle, non puoi dire! Sto facendo uno sforzo interiore! Non potrai! In live ne potrò dire alcune e me le terrò da parte! Te le dirò stasera, cico! Ti informerò! Ma tu sei all'inizio proprio! Mi hai da sotto postare! No, allora... Ti devi... No, no, no! Allora, ascoltami bene, figlio della schifosa, ok? Eh, vabbè! Sparisci, ok? Ma chi è riferito al cartello o a noi? Non ho capito! Tu, tu sei! Ah, no, vabbè! Sifoso proprio! Quello che sabota! Ok, e Alex? Aspetta, c'è un ingorgo, c'è un ingorgo qua! Oh, la mia occasione! No, no, no! Zoom! No, no, no! Ma vostre madri, imbarca! Perché è successo? No, no, basta! Ma tieni la casa, sua mamma! Oh! Adesso la tengo, basta! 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 Veramente, basta! Che va in barca a vela, in barca a cattamarano! In pedalò! Ascolta, tua madre non te lo dico neanche dove va, eh! No, no! Ma dovunque sia... Non voglio averlo! C'è tanta gente con lei! Adesso però togliti dalle palle, ok? Ok, mi tolgo! Bene! Male, male! Bene! Ma per caso vuoi passare? Vai a cagare te! Che sei più invisibile e inutile di una sottiletta senza la sottiletta! Scema! Davvero? Sì! Ne sei convinto? No! Ne sei convinto! Oh no, l'hai evitata? Vedi, non va bene! Ma no, perché? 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 Perché mi hai detto sottiletta senza la sottiletta? Perché è vero! Non è vero! Scema! Scemo! Scema! Scemo! Il mercato degli scemi è questo, porca miseria! Eh, tu sei il capo mercatario! E voi siete gli scemi in vendita! Ti prego, signore! Oh, ma che spavento! In vendita no, vero! No, allora, Alex... No, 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 no! No, chi è questo strombolo? Torniti, eh! Via! Via, via, via! Fa, passa proprio! Poi adesso passo io! No, è una macchina peggio di quella di prima! Che macchinina! Dai, questa qua è quella di zio Alabama! Questo qua non mi piace a me! È zio Alabama! Sì! Ma sei piccino! Ah, stre, ascolta, sei un rutto umido! Vedi di non rompermi le balle, ok? Perché veramente... Tanto ho una smart io, non ti faccio niente! Ecco, la smart è anche l'unica cosa che non sei! Smart! Non era bella come battuta! No, ti prego! Perché eri lì! Perché eri lì! Stavo cercando di fossare! Ehi, lì apposta perché sei un infame! E ti metti in mezzo apposta perché sei infame! Dai, ma sono tutto piccolino! Sono infame! Piccolo e infame! Nella botte piccola c'è il vino infame! No! Non era così, per se questo detto... Eh, la botte di strecato! Infame! Oh! Piccolo e infame! Oh, ok! Un blocco sì, vabbè, ciao! Questo è andato via! Adesso, bene, bene, bene! Guarda come se... No! No, no, no! Io voglio passare... Guarda, no! Vedi, vedi, vedi! Io ho visto dell'infamia lì, eh! Ho visto dell'infamia! Eh, sì! Ero proprio... Volevo! Ma adesso io ho l'autorampa! Ho l'autorampa! No, ti prego! Sì! Sì! Che ho l'autorampa! No, no, no! Non è possibile! Non è possibile! No! Vale, dai! Ma si è giusto anche te! Vabbè, ma sono da te lo stesso lato! Devi saputare gli altri! Non me ne frega! Io chiunque vedo adesso gli entro dietro! Ti prego, di pietà! No, per favore! Per favore! Eh, chi è questo... Questo piccolo... Questo piccolo schifoso, eh! Questo infame! Ah! Aiuto! No, Eva! No! No, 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 no! E non morite da soli, eh! Perché devo sfogarmi su di voi! Arrivo! Ho sbattuto! Ho sbattuto! Ho sbattuto! Ho sbattuto! Ho sbattuto! Eh, fa bene! Ho sbattuto! Ho sbattuto! Ho sbattuto! Ho sbattuto! Comunque, ma riusciremo mai un giorno a finire una gara, secondo voi? Perché secondo me no, eh! Ma non lo so! Non lo so! Cioè, prima ne finivamo... Eppla! Ma fammi passare! Dì! Ma con che gravità la te... No, no, scusa! Non volevo farlo! L'ho fatto a questo! E l'ho passata comunque! Eppla! No, ti prego! Non mi passare! Mi ero spurtato! Cicco, è la vacca di tua sorella, però, eh! Tieni la freno! È pieno di sprintini! Te ho sprintato tutto! Anche tua sorella le sprintano tutti... Ma basta! Basta! Ma si dice! Non ha una sorella, quindi va bene. Adesso però ti ingroppo strecato! No, ti prego! Mi hai superato! Ah sì, ah sì! E qui chi abbiamo? Ah! Uno sfigato! No! No! Ma quanto è partito, dovrei dire! Godurioso! Vabbè, volare tutti! Vediamo chi altro c'è! Quella sfigata di Anna! Dove sei? No, non è vero! Sono caduta dietro di te! Beh, ti pareva! Tanto per cambiare! Non girarti! Oh! Dai dietro! Opa! No, no, no! È malissimo! E qui chi abbiamo? Un altro big loser! Sono uno scricciolo! Scricciolami le balle, strecato! E chi abbiamo? E chi cuccelli? E chi cuccelli? Arrivo io! No, dai, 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 dai! Di lato, di lato! Vabbè, non fanno già bene! Opla! Piacciate la raffa! Arrivo! E l'ho passata! Schiacciatela! Dai, ma non si muove! Ma dai, andro avanti, andro avanti! Schianto dall'altro lato! Va bene! Il video termina qui! È stato molto bello! Purtroppo è stato tutto un disastro! Ma per fortuna sono il primo! Quindi è argodurioso! Comunque vince la classifica temporanea di questa gara! Che per noi è la classifica definitiva! Mi raccomando, venite stasera in live! E per oggi è tutto! Lion e la gang goduriosa! Out! Ciao!